Noferi la mette, Capiluppi ancora lui, Mobilio! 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 La stampata lì, dove Aureli non poteva arrivare. Il Prato viaggia come un treno. Seconda vittoria consecutiva per la squadra biancoazzurra che supera 1-0 la Bagnolese e si conferma in testa alla classifica a punteggio pieno. Nella prima gara casalinga stagionale, davanti a 600 spettatori, in un lungo Bisenzio completamente agibile, il Prato parte forte. Petronelli non chiude una bella trama offensiva, mentre Colombini di testa fa la barba al palo. Mobilio è mobile, sgusciante, ma poco preciso. Il primo tempo finisce in archivio sul risultato di 0-0. La squadra avversaria ci ha spezzato il ritmo, come avete visto un pochino da veri maestri, insomma, rimanevano in terra quel minuto in più, ritardavano a battere i falli laterali, portavano dentro il masseggiatore, e quando trovi squadre così che ti abbassano i ritmi è chiaro che perdi un pochino anche la continuità di manovra, però insomma siamo stati bravi, pazienti, qualche volta un pochino di frenesia, però direi che la squadra abbia fatto veramente un passo in avanti sul piano del gioco e soprattutto con convinzione abbiamo cercato di vincere sempre questa partita fino alla fine. Nella ripresa il canovaccio della partita non cambia. Prato arrembante, Bagnolese chiusa ermeticamente che riparte di rimessa. Capiluppi in spaccata ferma il tiro di Suarez, mentre Ghizzardi in azione di rimessa suona un piccolo squillo per gli emiliani, ma è poca cosa. A 3 minuti dal termine la partita si sblocca. A Diego Mobilio calcia in diagonale e fa bingo, 1-0 per il Prato. È stata un'emozione incredibile, soprattutto far gol all'esordio in casa davanti comunque così tanta gente. È stata una liberazione, anche perché se fosse finita 0-0 comunque rimanevamo un po' con l'amaro, con la mano un po' in bocca. E dai, sono contento per me, per la squadra, per tutti. Entusiasmo straripante, il lungo Bisenzio diventa una bolgia e i tifosi cantano: salutate la capolista. È riesploso l'entusiasmo per il Prato.